Che c'è lì nel tavolo, disordine, in fretta, di nascosto, hanno tagliato anche te, facendo sparire tronco, rami, fogliame. Davi troppo fastidio, non sopportavano quella tua mania di gettare per terra le foglie, non sopportavano la chiassosa allegria degli storni che venivano in frotte a dormire da te. Troppo rumore, troppo disordine, tutti quei rami vicini alle case, un invito per ladri e gattacci ad usarli di notte e di giorno. E i fulmini, oh i fulmini che mirano agli alberi e possono incendiare le case. Ora stiamo tranquilli, ogni cosa è al suo posto. Hanno fatto un deserto e lo chiamano piazza. No, a me vengono così. Per quello che dissi non a caso, non c'è Laura Borini, fido che abita qui vicino, legge una cosa che ha scritto su questo parco. Scuola materna di via San Pio X, un ricordo. Portavo alla scuola materna in via San Pio X mia figlia Elisabetta nell'82. Era una festa per i bambini e per i grandi. Tutti questi piccoli con i loro grembiulini colorati, la Martina con i capelli rossi e il grembiulino bianco e celeste, l'Elisa con i capelli e gli occhi neri e il grembiulino rosa, Giacomo, alto per la sua età, col grembiulino celeste. Anche le maestre avevano il grembiule colorato, come delle bambine un po' più grandi. Sembrava di entrare in un mondo di fiaba. In giardino c'erano le altalene, la scala tonda, gli scivoli. I piccoli giocavano, si trovavano, si rincorrevano tra le piante. Le prime avventure, i primi amori. Mamma, oggi abbiamo fatto una trappola per i vermi. Mamma, Filippo mi ha detto che mi sposa. Quando Elisabetta aveva 5 anni, sono andata a prenderla portando un gattino di 2 mesi che avevo trovato per strada. Tutti i piccoli si sono fatti attorno a guardarlo. Alla fine di un anno scolastico, noi genitori abbiamo fatto una festa in giardino. Era giugno e abbiamo portato anche le ciliegie. Questo giardino è parte dell'infanzia dei nostri giovani. È un frammento di memoria. È parte della nostra giovinezza. Io ci sono affezionata e penso che anche altri provino lo stesso sentimento. Distruggerlo significa distruggere una parte del nostro passato, come se quel periodo non contasse nulla e fosse tutto da buttare. Musica per ogni festa. Io sono Wasted Pido, vengo da qua dietro, suono rock and roll e questa è la mia musica, è buon divertimento. The party can pop. The daddy, don't you wanna rock around? Party, party, yeah, there ain't no style. The party can rock.
along the way. The body can't drop. Basta! You gotta go, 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 go! Sto facendo la ripresa. Come vedi lei? Non trovo qualche C'era la pioggia prima. No. Facendo le riprese.